Fai finta che sia una grande partita. Cioè, il grande cronista ignora la qualità reale della partita e ti fa vivere le emozioni. Fai come Fatiziano. Anche quando giocano male. Esatto. Come Fatiziano. Come Fatiziano. Oh! Ah! Oh! Ah! Cos'è? Prendi il giro. No, no! No, resta con noi. Se ne va! Se ne va! Questa è bella! Questa si riprendeva tutte le battute. Questa è bella. Disastrosa che ha fatto prima. Non mi faccio prendere per i fondelli da quel rimbambito lì! Fai il gol però anche. Fai il gol. Allora, al primo gol della Juve stasera fai come Crudelli. Faccio una pinta. Fai come una pinta, dai. Grigora. Dalla! Dalla! A sinistra, dai! Dai Nedve, dai Nedve! Dai Nedve! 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 Caccio d'anni. Se ne va! Eccoci! Ehi! Hold on, hold on, hold on! Without me getting on here, it's up to my season! This is a bang! Let's go! Giù il capo, sì, quando c'è giù il capo zio Figlio di brava gente, a volte penso che mi abbiano adottato Dogo Sound, zio, dagli anni 90 di Van Bast Il bombero, i pantaloni con lo sparco e le tasse Il tuo CD, lo scherzo in due, il Van Drago Fra sì, sì, parlo di te, zio come pari E tutti i capi dei capi abbaiano, baobar Noi capi saldi degli zari come Bauchi, baobar